CHIUDI GLI OCCHI Voglio che tu sia felice Meriti di essere felice Pensavo che saremmo stati più sinceri l'uno con l'altra Anch'io Perché non riesci a fidarti di me? Mi fido di te, lo sai che mi fido Non ti fidi di me, non ti fidi delle persone, tu le controlli Grazie